Nel derby della 27esima giornata il Pineto vince per 1-0 tra le mura amiche contro il Notaresco dopo il primo tempo a reti inviolate. Nella ripresa Allegretti porta i tre punti ai biancazzurri. Calcio d'inizio per gli ospiti, la partita come tutti i derby è contratta e abulica di emozioni come prassi. La prima occasione degna di nota arriva da palla inattiva, lo sicco pennella per Di Filippo, miracoloso l'ex Sciba a smanacciare in corner sempre dalla bandierina. Foglia scarica rabbiosamente una ribattuta della difesa ospite, deviata nuovamente in angolo, ancora il Pineto spinge, Mili per Traini, la staffilata finisce alta sopra la traversa, il Notarisco prova a colpire in contro piede, Scimia cerca di superare Ceccacci, Mercorelli avvolge con i suoi guantoni l'invito per Cardinali. Nella ripresa il derby corre sempre sui binari dell'equilibrio in verticale, Cardinali trova Scimia che non riesce a infilare in fondo al sacco, lo 0-1 dalla parte opposta, Maio nuovamente per Traini, altro muro della difesa notareschina, il vantaggio tanto agognato arriva al 71esimo dopo neanche un giro di lancette dal suo ingresso, Allegretti approfitta di un buco clamoroso di Cuchi e Griffa, il gol del sorpasso, i lotariani non ci stanno, Gelsi appena entrato trova un super Mercorelli a negare il pari. Sempre il numero uno di casa è monumentale ad opporsi a un gol già fatto di Forcini. Nel finale il Notaresco prova a griffare il pari all'arma bianca. Il Pineto regge e conquista i tre punti nel derby.